E ja, cominciamo, ja, facciamoci la croce, ja, facciamoci una bella croce. Sì, avviare un'attività in lingua napoletana è facciamoci la croce, siamo bella, cominciamo. Lo diceva mia madre ogni volta che si alzava la mattina, facciamoci una bella croce. Quando uscivo di casa ti fatta croce, lo ripeteva, che ne so, mio padre. Mio padre era commerciante di Piazza Mercato e al suo primo incasso della giornata si faceva la croce. Questa è tradizione ancora di moltissimi commercianti napoletani, i quali quando ancora vogliono convincerti la mattina a concludere l'affare, dice, ah, signor, facitemi fa a croce, fatemi fare la prima vendita della giornata. Insomma, farsi la croce vuol dire dare inizio a un'attività, avviare un processo nel migliore dei modi. Quando invece le cose cominciano nel modo peggiore, ma ha già fatto la croce con la mano smerz, quindi con la mano sbagliata. La croce di Cristo viene tirata in ballo in moltissime locuzioni napoletane, per esempio la croce spesso è il fardello, era la croce che veniva trasportata dal Signore prima della crocifissione. Ecco, e quando uno tiene una croce, io tengo una croce, ha già passato un guaio, tengo un peso, una cosa che, come dire, è un fardello che devo trasportare. Chi le ha croce a mia, chi nulla, ognuno tiene una croce a sua. Che ne so, tormentare qualcuno con continui problemi, in napoletano è chi lo sta mettendo in croce. Se lui non può fare nulla proprio per reagire, sta con mano Cristo in croce. La croce c'entra sempre, però se riesce insomma a reagire ha fatto croce a nera. Basta, chiuso definitivamente ogni rapporto. E poi c'è la rassegnazione, pure lì c'entra la croce. Quando uno non c'è più nulla da fare, a questo punto l'unica cosa da fare è abbracciarci la croce, vuol dire lasciamo correre le cose. Migliaia e migliaia di crocifissi napoletani, fra le migliaia di crocifissi napoletani c'è un crocifisso che fu protagonista di un miracolo nel XV secolo. Il crocifisso che è contenuto all'interno della Basilica del Carmine, la chiesa di Santa Maria del Carmine, viene esposto solo per 8 giorni l'anno, dal 26 dicembre al 2 di gennaio. Questo crocifisso fu il protagonista di un miracolo nella prima metà del 1439, Pietro d'Aragona, durante la battaglia fra Angioini e Aragonesi. Gli aragonesi volevano conquistare Napoli. Pietro d'Aragona che fa? Piglia una palla e bombarda e spara, più o meno, quindi forse proprio dal posto dove siamo noi. Questa palla di bombarda entra in chiesa, sfonda una finestra e si dirige diritta verso il crocifisso, lo Carmina. Ma ovviamente Gesù Cristo che poteva fare? Stava là a ricevere la palla, cosa fa? Miracolo, abbassa la testa all'ultimo momento e la palla si conficca a fianco a lui. E proprio in questo modo, con tanto di testa abbassata e di palla, il crocifisso è custodito all'interno della chiesa del Carmine. Anzi, addirittura il giorno dopo, nel caricare una bombarda, esplode la bombarda e Pietro d'Aragona muore. Insomma, addirittura, tant'è vero che il fratello poi, Alfonso d'Aragona, quando poi entrerà a Napoli 3 anni dopo, la prima cosa che fa, si sottomette a questo crocifisso, gli crea un tabernacolo e da allora in poi questo crocifisso viene soprattutto invocato quando le persone si sentono perse, quando siamo veramente all'ultima spiaggia, uno si affida un crocifisso Carmine, viene soprattutto invocato, fu invocato durante la peste del 1656, durante il terremoto del 1688 e nei tempi più recenti, pure quel famoso 20 marzo del 2020, il Covid era scoppiato da un paio di settimane, il Cristo fu esposto sperando che il Covid insomma retrocedesse, le cose andarono abbastanza male, ma comunque probabilmente sarebbero potute andare peggio. Insomma, l'augurio di oggi è di cominciare nel migliore dei modi, cioè facciamoci una bella croce. A Napoli ogni giorno c'è sta cosa fa. E allora ho pensato di fare un libro, Napoli 365, che ogni mattina ti suggerisce dove andare, cosa celebrare e che cosa fare. Insomma, un libro da tenere in gabinetto e studiare, perché si sa, nessuno nasce imparato, a cantata villa.